e lasciatemi divertire. Il poeta si diverte pazzamente, smisuratamente. Non lo state a insolentire, lasciatelo divertire poveretto. Queste piccole corbellerie sono il suo diletto. Ma cosa sono queste indecenze, queste strofe bisbetiche? Licenze, licenze, licenze poetiche, sono la mia passione. Sapete cosa sono? Sono robe avanzate, non sono grullerie, sono la spazzatura delle altre poesie. Ma se dunque, dun qualunque in esso son prive, perché le scrive quel fesso? Non è vero che non voglion dire, voglion dire qualcosa, voglion dire come quando uno si mette a cantare senza saper le parole. Una cosa molto volgare. Ebbene, così mi piace di fare. Giovanotto, ditemi una cosa. Non è la vostra una posa di voler con così poco tenere alimentato un sigla un fuoco. Ma come si deve fare a capire? Avete delle belle pretese, sembra ormai che scriviate in giapponese. Lasciate pure che si sbizzarrisca, anzi è bene che non la finisca. il divertimento gli costerà caro, gli daranno del somaro. La balà, fa la la, fa la la, e poi la la, la la la, la la la. Certo, è un azzardo un po' forte scrivere delle cose così, che ci sono professori oggi di, a tutte le porte. Infine, io ho pienamente ragione. I tempi sono molto cambiati. Gli uomini non dimandano più nulla dai poeti. E lasciatemi divertire.